Nino, ma che c'hai? Vogliate scherzare? Nino, ma che fai? Nino! Basta, adesso basta! Basta, Nino! Basta, basta, questo è l'ultimo! Nino, ma che puoi fare? Piacere, ti prendo! Perché mi fatti così? Nino, basta, ma che t'ho fatto? Ma che vuoi? Si può sapere che vuoi da me? Mi vuoi vedere nuda? Se è questo che vuoi da me, guarda che io mi spoglio! Eh? Tutto mi levo! Raccogli la carta e lasciami studiare! Ciao! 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 Ciao!